Di nuovo amici! Poche miglia fuori di Gotham City, in una zona montagnosa e ricca di rocce, le autorità stanno per inaugurare un singolare monumento. Con cittadini di Gotham, in qualità di sindaco sono fiero di dedicare questa scultura nella roccia a Batman e a Robin. Togliete la copertura! Santo cielo, guardate lì! È Joker! In carne e d'ossa! Cosa sono queste parzialità? Credo di avere diritto anch'io ad una statua di pietra per i miei meriti! Al Batcottero, presto! E adesso dove si è cacciato? Non può essere lontano. Dai Robin, fai scendere la scaletta. Accidenti a Joker! Vuole rovinarci anche questa cerimonia, non lo sopporto! Ma che cos'è? Sono intrappolato! Anch'io non riesco a muovermi! Ma questa non è roccia! Sembra una specie di plastica! Un altro dei suoi ignobili trucchi! Cerchiamo di liberarci, Robin! Questa volta non avete scampo, amici miei! La mia plastica speciale vi inghiottirà in un baleno! Funziona come le sabbie mobili! Ha ragione! Non arrenderti, Robin! Mentre voi andate incontro alla morte, io tornerò in città e metterò a segno il miglior colpo della mia carriera! Cercate di risolvere questo! Quale ragazza è amata dal matador? Che cosa avrà voluto dire con questo indovinello? Lascia perdere, Robin! Ora dobbiamo preoccuparci di uscire di qui! Mi auguro di farcela! Ah, maledizione! Ho sbagliato! Stiamo sprofondando! Proviamo con la scaletta di corda! E purtroppo, Batman e Robin sono stati inghiottiti dalla statua di Joker! Ahahahah! Ahahahah!